Questa è l'altra femminuccia, sempre di Rihanna? Rihanna, la mamma Rihanna, e il papà? Martin Martin, Aston Martin. Piccola questa pure. Ha aperto gli occhiettini da fuoco, quell'altra sorellina ancora non ce l'ha, che ha aperto. Questa ha aperto gli occhi a occhi? Oggi. Oggi? Perché ieri non ce l'avevo aperto. Vabbè, fai vedere che è femmina. Sì, amore. Ecco, ecco, questa è l'altra femminuccia. E rimangono piccoline poi. E rimangono piccoli. Sia la mamma che il papà pesano 4,5 kg. Vado, eh?